ragazzi che dire 36 kill di squadra la migliore partita che abbiamo mai fatto e che potrebbe essere il nuovo record italiano di kill di team su apex legend non so attualmente quanto sia il record però presumo da quel che mi è stato detto che questo potrebbe appunto essere il nuovo record detto ciò ragazzi non ho nulla da dirvi cioè questa parente è stata presa dalla streaming di ieri sera quindi un video recentissimo una parità recentissima è stato un devasto puro da parte di tutti e tre e niente vi chiedo un like un like di supporto niente di più niente di meno per questo partitone gustatevi il video buona visione raga andiamo vicino alla zona blu come sempre prendiamo la zona blu vabbè minchia più o meno diccelo nel senso no ma c'è c'è una strategia di coppare si è buttato a casa e giocato due volte in quella zona abbiamo fatto un botto di chi adesso vi faccio vedere vabbè minchia comunque c'è alla fine giochi 15 ore al giorno quindi ci sta che alla fine si è riuscita anche a farle è comprensibile che siano uscite 20 kill grazie marty aver odio zio grazie mille per la donation gentilissimo gentilissimo davvero bello grazie mattia questa sarà dedicata a te sta vittoria dove dobbiamo andare esattamente in che caso ho il presentimento che questa è una win già scritta è certo è dedicata a mattia ragazzi noi non dobbiamo giocare per vincere ma per killare quindi fate il cazzo che volete basta che vince dove andiamo raga finalmente ho trovato un'arma abbiamo una e non un cazzo d'arma però dobbiamo subito correre leo verso quella zona ma trovavo un'arma magari andiamo così dai non c'è tempo non c'è tempo dove il diti puntatore doveva andare quella gialla ok andiamo minchia stanno già killando un botto di gente però se non becchiamo gente strassi a terrare qui non era buono io lo sapevo raga mi sa che c'è gente qui vicino a me qui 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 se ne trovi loro se ne trovi loro hai un shot poi l'altro mi ha messo a terra mi ha messo a terra raga mi sta finendo e qui ve lo pingo ve lo pingo arriva ve lo giro anche mi finisca sto correndo ve lo sto pingando bravi curatemi curatemi veloci ho pistola e cecchino Ho già un brutto presentimento Che non ho armi ragazzi Non per altro Che c'è un tipo lì Io sparo ma non ho vita È feritissimo Uno è lontano Uno è là in fondo e uno è lì in fondo Mi sta flencando a sinistra C'è uno qua sopra di me raga Vieni Ivan Dove? Dove? Pinga? È in mezzo al smoke Non è morto È vivo è qui Raga non ho fatto una kill ancora Mi crede Devo prendere un'arma normale Che non sia una pistola o un cecchino Quante kill avete scusate Io non lo so Io non ho tre anch'io Vabbè un nemico un nemico qui Dove davanti Feritissimo Preso Sta fuggendo Pusciamolo Ah mi devo curare C'è l'altro ferito Mi stanno mirando da dietro forse Oh No mi sto curando Ma questo è vivo Sto curando Che cazzo succede? Grazie Capri per la sub Conferiti tutti eh Raga ma che cosa sa Io non dico nulla Ho bisogno di armi Un'arma che non sia una merda Cazzo Carabina si Ok è finita Ora si ragiona Ora si ragiona Perfetto Perfetto Quante kill avete? Io ho ancora tre Siamo a otto dai Ancora tre Io ne ho una Io ne ho una Andiamo verso là il bunker Entriamo dentro il bunker Capitan lama Guarda avanti Guarda avanti uno Pinga pinga Oh cazzo Un shot Sono due Sono due Sono due Ma non ne hai dato Ma non ne hai dato Non ci credo Sono davanti Vorrei curarti Ci provo Eh ce la fai Ce la fai Non pushano Ok finisce Me lo tiro Io scappo Oh ce l'ho a destra No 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 Arriva la lama Aspetta Ti sta pushando Ti sta pushando Sono salito sul tetto Mi sto curando E da quelli in culo forse Mascia sotto Non ci credo No sono morto Di nuovo Ti ho giuro Li ho feriti tutti Ok ne ha atterrato uno Ne ha atterrato uno Chi è che mi ha ucciso E qua dietro E non sotto l'acqua Mi saleva Ah sono più team Raga Sono morto Sì sono due team Ok Vieni qua Vieni qua Vieni qua Tiro su Aspetta Aspetta Mi vedranno Non mi vedranno Non avete capito Raga più No raga Ma quanti cazzo sono Sono qui Uno qui Sono più team Un altro Un altro team Ancora Raga Qui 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 Nascosto Guarda aspetta Che qua Sono un po' scendo Gli ho lanciato la mia super Dentro il bunker Dentro il bunker Mi devo curare raga Non è la mia Non è la mia Non è la mia Fuggite Io non ce l'ho addosso C'era uno dentro il bunker Dove è una sinistra Una sinistra Non hai capito Sono qui Questi qua C'è un altro team A destra Che arriva A destra Lassù Io sono camerato In un corner In teoria potrei farmeli Qui se arrivano C'è uno davanti C'è uno davanti Tre albe Verso là Ho fatto una tripla Ho fatto una tripla È lì Lì sta correndo Ho lasciato un altro Ho lasciato un altro Sotto l'acqua Sotto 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 Quello ho fatto io È vivo questo qua Manca uno Trovato Non è l'ultimo È lì l'ultimo Ok Quanti chi l'avete? Io sei Io sei Siamo a 17 Ok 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 Raga siamo troppo fermi Correte correte L'altimino L'altimino Arriva arriva Eh non esiste l'altimino Sei malato Questo gioco ti sta rovinando Ci sono uscito qui sotto Cazzo Raga rimangono 25 Abbiamo già 17 kill Mi sento male Correte Dai Veloci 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 Oh mi sparo Mi sparo Mi sparo No Sto c'è qui un'icente Lancio una Per i tatti Messa terra uno Lico Hai preso un altro Fatti Fatti tutti Fatti tutti Fatti Votate qualcosa al volo E altre due kill Si aggiungono alla saccoccia Siamo già quasi a 20 ragazzi Eh Andiamo andiamo Dobbiamo muoverci lontani Se ci muoviamo lontani Loro non se l'aspettano Li circondiamo in un attimo Fidatevi Non siamo tutti Tutti vicini Raga non si killano Questi sono tutti nostri Tutti stronzoni nostri da uccidere Pingate appena avrete qualcuno Subito Che qua Secondo me Mo spottiamo qualcuno Eccolo Eccolo Levanti a me Ok L'ho visto L'ho visto L'ho visto L'ho visto Vai lì Col cecchino se riesco Non aspetta Un'altra ancora Un'altra ancora Hittato Ok Perfetto bravo E' one shot uno Ho proprio un colpo E' questo E' sopra uno Perito One shot Preso Bravissimo Non era lui mi sa Non era lui mi sa Quello che hai preso E' un altro Ma sono due team forse Allora Sì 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 Sono due team diversi Ottimo Ottimo No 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 Questa va che fa la roba A oro mi sa Avete finiti quelli là Ok No no mi sparano Mi sparano Arriva Albe Da là No se ho sbagliato Dietro Albe dietro No non hai capito Anche qui a fianco Ne hai anche uno vicino Marto Ok E' mio Ok Manca l'ultimo Manca l'ultimo Guarda Verso qua prima Qua a sinistra One shot Nice Quanti danni l'ho fatta Questa c'è Davanti a me Davanti a me Davanti a me Vinga Ma stiamo scherzando Ok l'ho visto anch'io Preso Un altro Un altro a destra Pusho È mio è mio è mio È andato lì È andato lì È andato Morti entrambi Io ho fatto così tanti danni a quello che non puete neanche immaginare ragazzi Ok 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 Non fermiamoci ora non fermiamoci ora 12 civi dobbiamo ammazzare tutti noi Tutti noi dobbiamo ucciderli Sto andando in safe per vedere se riesco a spottare Ho anche l'abilità Ho anche l'abilità Ok l'ho visto l'ho visto l'ho visto l'ho visto l'ho visto anche l'ho visto anche io Ok Sta pigliando quelle cazzate Ok facciamo gli spawnare che sono free kill Ti prego corri Mi hanno visto È bianco anche lui È bianco anche lui Ok sto andando Ho lanciato i miei razzi Io non ho munizioni pesanti Hai altri amici laggiù? Sì ma questi sono fuggiti raga Sto andando l'abilità Devo aspetta Ma È qua sotto è qua sotto è qua sotto Vedi i passi Qua sotto uno Non ci sto capendo nulla Però questa merda a tirare qui ragazzi Gli altri sono là a destra Tirare questa merda qui Morti uno Morti uno Hai la ma questo fa ok Ragazzi gli amici laggiù a destra gli altri Dove? Andiamo da lì Andiamo da loro Andiamo da loro Ecco la destra Morto Gli altri forse sono dietro Finiccilo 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 Dai io ve lo giuro che l'avevo visto uno L'avevo pingato prima Saranno qui gli altri Non possono essere lontani Andiamo andiamo Corriamo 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 Tieni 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 Tu è Tieni Andiamo via Andiamo via qui Ok li ho visti qui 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 li ho visti Visti Andiamo andiamo Esatto erano lì Occhio lei potrebbe essere qua dentro ovunque Ah ma io ne ho visto una a destra Scusate Vabbè Tu cazzo sono? Io ho hittato quello laggiù eh Uno laggiù ho hittato la destra Eh sì era quello che ho visto Leo Sono qui eh sono qui Senti alle ossa che se sono sulle ossa fanno casino Sono qui sopra Sono qui sopra Sono qui sopra Sono qui sopra Sono qui dentro Entriamo in casa Venite com'è qua qua Venite com'è Venite com'è Venite com'è Cioè vai Come si sale su raga In un altro posto No no sono qua dentro loro Ci hanno lanciato la roba Lo spot l'ho lanciato io Con l'abilità Sì ma prima di te Ecco mi stiamo viando Che cazzo è È sopra mi sa raga Sul tetto sul tetto No no c'è altro sotto C'è altro sotto C'è altro sotto ragazzi Fuggite bene È one shot È one shot sto coglione Sto curando Come ci arriviamo là sopra Ah un altro era verso quella zona là C'era un altro che mi stava sparando Ok nella funivia È ferito Tutti i due Hanno invertito la posizione Mi sparano sono one shot Che schifo però Che schifo Lui è stato un botto Morto Bravo Eccolo qui qua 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 Vai Leo Leo Preso Uso la mia abilità rega Vai A spottarlo Un primo esempio Andiamo a farci gli altri Ok ragazzi Andiamo a cercare gli altri Questa ora ci torniamo dopo Rimangono quattro squadre ancora Ok dai corriamo Corriamo verso qua Venite venite con me Venite su su Andiamo Venite su su Sotto in noi Sotto in noi Sotto in noi 2 2 2 3 3 3 3 3 È scappato questo Oddio sono caduto Vai fatto Manca l'ultimo Cazzo sono Ok Mangano due team Sinistra Sinistra Si sparano Ok le l'ho visto Sta correndo da noi Oh mio dio raga Ho un botto di kill Quante ne hai? Quante ne hai? Tante Due squadre rimaste Ragazzi attenti Stiamo vicini Dov'è che siamo tutti? Dov'è? Ragazzi siamo contro un team E basta Potrebbe essere ancora il tipo Che lì Sembra che non sia quello Che è fuggito Andiamo a cercarlo Andiamo a cercarlo Tutti vicini Tutti vicini Li scopriamo Aspetta Leo Aspetta un attimo Eccolo E' da solo E' qui E' qui Sta scappando da me Io ho 15 kill Io ne ho 10 Avevo fatto 35 kill Raga di team Stai scherzando Stai scherzando Oh mio dio Raga il record mondiale E' 39 Cioè Per poco non facciamo Il record mondiale 36 Io ne ho fatte 11 Io ne ho fatte 11 Non 15 Oh mio dio Ragazzi No raga Stiamo scherzando Raga abbiamo appena fatto Il record italiano 100% Di kill di team Oh mio dio Sono gas Gas a bestia Ragazzi Ragazzi